9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai Sampa 500, sta a sinistra, prima variante, bello convinto subito Sacrifica la prima, bravo, qua è la variante, entri a sinistra Ah va bene, va bene perché hai tirato la pinzata secca ma sono calde le gomme, vai Vai Biassono variante, entri a sinistra 300, occhio e berilli eh, sinistra 3, tieni subito, destra 2, veloce Poi le due inversioni, tienila questa, occhio staccata Vai, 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 veloce questa Vai, due inversioni, non farla spazzolare troppo Gas, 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 vai Prima di Lesmo, poi sta a sinistra che c'è la variante Bravissimo, bravo, bravo, bravo Vai, seconda di Lesmo Tieni quarta, bravo Vedo Oh, fa niente Sicana entri a sinistra Occhio e berilli eh Vai, Ascari Bello pulito, stai col volante morbido Non dagli colpi Vai, Ducas, Ducas, salva, su Entri a sinistra la variante Vai Stai a destra Stai a destra Bella staccata, poi in seconda pulito Uhuhuhuhuhu Che qua scivolerà un po' di più che gommata Bellissimo, vai, variante Vai, le due inversioni Bravo, bravo Bravo, bravo Fa niente, fa niente, lascia la correre Bravo Bello veloce sulle prime Poi rallenta e si è forte Bravo, bravo Uhuhuhuhuhu Uhuhuhuhu Prima variante Forzzamola bene come prima Bella staccata qua, Sabba Piano, gas, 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 bravo Variante, entri a sinistra Vai, via, sono Entri a sinistra In variante Grazie Quattro ricordi Sinistra, trattieni Subito, destra due Veloce Bravo Bravo Prima di Lesmo Poi stai a sinistra Chicana Seconda di Lesmo Falla in quarta come prima Chicana Entri a sinistra Anche lo prendiamo un'altra volta questo Abbiamo ancora un giro, giusto? Sì Vai, lascari Tieni giù, tieni giù, tieni giù tutto Fuori, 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 fuori Minchia Siamo usciti a fuoco Sì Bravo Occhi Berilli Va sulla seconda inversione Quella di là Dagli il colpettino Che ti aiuta Insomma Recuperiamo qua Stagli bello attaccato le inversioni Bravo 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 Vai Chicana entri a sinistra Bravo Bravo Vabbè lo veloce come prima In prima variante Finite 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 Gas, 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 gas Variante entri a sinistra Variante Entri a sinistra C'è lui ancora Sinistra 3 Tieni la subita La strada 2 veloce Falla come prima Che l'hai fatta bene Esmo Poi stai a sinistra Variante Quarta Poi la quarta Tieni la e tira Prima hai cambiato subito Bravo Variante Entri a sinistra Si è arrivato più forte Bravissimo Ascari Falla come prima Da qua giù Tutto Senza paura Orbido Fuori Fuori Bravo Grande Ma cerca di andare Più pulito possibile Meglio così Bravo Fai le due inversioni Attaccati bene Poi usciamo Esci Tieni la Tieni la Tieni la